passione per l'organetto di Antonio, che poi nasce in giovanissima età e quasi per caso il cugino lo invita a fargli compagnia perché doveva presenziare a ballare o comunque forse alle prove del gruppo folco di Quartucciu. Nel gruppo folco di Quartucciu chi è che ci suonava? Un altro grande suonatore di organetto che è Lamberto Lai, e insomma fu amore a prima vista per il giovane Giovanni, che poi da autodidatta inizia il suo percorso musicale, ma lo matura all'interno della scuola per 5 anni che frequenta a Cagliari, e naturalmente oggi è un suonatore affermato, accompagna tanti gruppi dell'area campidanese, lui che è di Quartu Sant'Elena. Quindi Valli del Campidano, mi fate un bel applauso, Giovanni Pisu. E io l'ho messo là.